Salmo 30 Salmo Cantico per la dedicazione della casa di Davide Io te salto, o Eterno, perché mai tratto in alto e non hai promesso che i miei nemici si rallegrassero di me. O Eterno Dio mio, io ho gridato a te e tu m'hai sanato. O Eterno, tu hai fatto risalire l'anima mia dal soggiorno dei morti. Tu m'hai ridato la vita, perché io non scendessi nella fossa. Salmeggiate all'Eterno voi i suoi fedeli e celebrate la memoria della sua santità, poiché l'ira sua è sol per un momento ma la sua benevolenza è per tutta una vita. La sera alberga da noi il pianto, ma la mattina viene il giubilo. Quanto a me, nella mia prosperità dicevo non sarò mai smosso. O Eterno, per il tuo favore avevi reso forte il mio monte. Tu nascondesti la tua faccia ed io fui smarrito. Io ho gridato a te, O Eterno, ho supplicato l'Eterno dicendo che profitto avrai dal mio sangue se io scendo nella fossa. Forse che la polvere ti celebrerà, predicherà essa la tua verità. Ascolta, O Eterno, ed abbi pietà di me. O Eterno, sii tu il mio aiuto. Tu hai mutato il mio duolo in danza, hai sciolto il mio cilicio e mai cinto d'allegrezza affinché l'anima mia salmeggia a te e non ti taccia. O Eterno, Dio mio, io ti celebrerò in perpetuo.